Buongiorno a tutti, sono Ivan Bortolini del Meetup di Udine e sto continuando la video recensione della ciclovia Adria. Mi trovo in località San Leopoldo, alle porte di Pontebba, e quello che vedete qui è l'ultimo tratto che segue la vecchia ferrovia, e adesso bisogna immettersi su una strada secondaria che porta a Pontebba, da Pontebba raggiungere il cimitero e da lì ci si ricollega alla ciclovia appunto che segue la vecchia ferrovia. E fino adesso arrivando a Tarvisio, tranne appunto quel pezzetto a Valbruna dove bisogna seguire strade secondarie, però non particolarmente trafficate, quindi non particolarmente pericolose. La pista ciclabile si è rilevata veramente ottima, ben tenuta, molto bella. L'unica mancanza è appunto un po' di cartellonistica e un po' di diciamo innesti che portino all'interno dei paesi, anche in vista di un cicloturismo, cioè, perché altrimenti se non ci sono degli svincoli o della cartellonistica che dice come raggiungere determinati luoghi, il ciclista va via dritto e magari non si ferma a vedere i paesi che forse, specialmente a queste parti, hanno sempre qualcosa da far vedere. Quindi torniamo in sella e scendiamo giù a Pontebba, e da Pontebba proseguiamo verso Chiusa Porte. Andiamo. Strange world of their own. How could we know what is going on? Just keep us drunk, fat, dumb, and stoned. But it's always the same. That is same. But it's always the same. That is same.
We'll find our way and fly away, and I'll be around you night and day. So come and look for me, I'll help you see. Just let me remind you how it feels. We'll find our way and fly away, and I'll be around you night and day. So come and look for me. It's impossible to figure out your ways. There are far too many tragedies still living in this place. It's impossible trying to work things out, and honestly I don't think that you know what it's about. And I don't need you, desperate and lonely. I see through every little lie. Believe me, if I would have seen it coming, I'd be desperately running, trying to make your memory fade away. It was never that easy to get away from you. Fade away, will you ever release me? You're still trying to tease me, just let it fade away. Fade away. It's exceptional, the things you made me do. As I'm looking back at everything that's broken cause of you, it's remarkable, I cannot work it out. And every little thing I've tried so hard to work without. And I don't need you, desperate and lonely. I see through every little lie. Believe me, if I would have seen it coming, I'll be desperately running, try to make your memory fade away. It was never that easy to get away from you. Oh, fade away, will you ever release me? You're still trying to tease me, you break me to pieces. Fade away, fade away, fade away from you. Fade away, fade away, fade away. Provo. Teoricamente il tracciato non è questo, però voglio dare l'idea di quello che potrebbe essere una volta completato. Ovviamente è composto da sassi, quindi bisogna andare con massima cautela. There's just no
way this could happen so fast. Listen to me. Here it goes. I'm tearing it up, I'm tired of your schemes. I'm making it happen, rising from my knees. We've had our time, I've had enough. I have to disengage you now. Every day, in every way, I'm getting stronger. Never give up till you get it right. Stars may fall and mountains crumble. Out of the dark and into the light once again. So never give up till you get it right. We don't even have to talk about it. Hey, don't you dare. Never give up till you get it right. Oceans roar and worlds go under. Out of the dark and into the light once again. So never give up till you get it right. We don't even have to talk about it. I wanna sleep, you wanna chat, you wanna talk about the thises and the that's. Oh no, oh no. The lights are out, I'm getting cozy when you turn to me and tell me you're not trying to be nosy, but you wanna know the things that I am thinking all about in my head. I'm dead. I get the feeling that I'm gonna have a sleepless night ahead. All this touchy-feely crap, and it's just in time for bed. You say to open up and let emotions run so deep. You say to talk about my feelings, but I'm feeling I just wanna shut up and sleep. You say to talk about my feelings, but I'm feeling I just wanna shut up and sleep. I'm a guy, I don't know why you think I'm always overflowing while my feelings are just rowing away. Ecco, come potete vedere alle mie spalle, appena dopo la vecchissima stazione di Dogna, la ciclabile viene chiusa perché appunto sono i lavori di realizzazione di un tunnel, però diciamo che è chiusa per modo di dire perché fondamentalmente metà carezzata è aperta, è quasi un invito ufficioso a proseguire. Noi continueremo su questa strada a nostro rischio e pericolo perché ovviamente abbiamo i sigilli del comune che vietano la persecuzione, quindi io ho lo scopo per farvi vedere quello che potrebbe essere la prosecuzione, mentre la deviazione, che è di circa 5 km, ci costringe a fare una ripidissima discesa con un 27% di inclinazione.
e ci costringe di fatto ad andare sulla statale, però come nei punti precedenti in cui mi costringevano ad andare sulla statale, io preferisco continuare su una pista ciclabile a mio rischio e pericolo, dove ho a che fare con me, diciamo la natura, piuttosto di avere a che fare con me e molti automobilisti magari anche stanchi e un po' distratti. Quindi continuiamo, sebbene sia la strada chiusa, e andiamo a vedere dove sono i punti critici. Torniamo in sella.